Spingere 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 Sposare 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Mostrare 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 Ombrello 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 Passo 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 Pellacanestro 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 Discutere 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 Doppio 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 GARA SPINGERE SPINGERE SPOSARE SPOSARE DUE VOLTE DUE VOLTE DUE VOLTE Pellacanestro. Discutere. Discutere. Doppio. Doppio. Gara. Gara. Nervoso. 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 Sbucciare. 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 Trova. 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 Pacco. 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 Colpa. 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 Scogliattolo. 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 Senza. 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 Tavolo. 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 Abbastanza. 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 Coppia. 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 Nervoso. Nervoso. Sbucciare. Sbucciare. Trova. Trova. Pacco. Pacco. Colpa. Colpa. Scogliattolo. Scogliattolo. Senza. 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 Tavolo. Tavolo. Abbastanza. Abbastanza. Coppia. Coppia. Lamentarsi. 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 Capitale. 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 Credere. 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 Insieme. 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 Nascondere. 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 Avventura. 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 Discorso. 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 Nulla. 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 Ottenere. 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 Passatempo. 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 Lamentarsi. Lamentarsi. Capitale. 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 Impendio. avventura avventura discorso discorso nulla nulla ottenere ottenere passatempo passatempo pubblico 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale Magnete Potrebbe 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 Dizionario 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 Differenza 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 Bagno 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 Guadagno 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 Dimenticare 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 Capire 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 Attraversamento pedonale. Magnete. Magnete. Potrebbe. Potrebbe. Dizionario. Dizionario. Differenza. Differenza. Bagno. Bagno. Guadagno. Guadagno. Dimenticare. Dimenticare. Capire. Capire. Prezioso. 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 Sangue. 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 Riempire. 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 Incontro. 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 Utile. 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 Mossa. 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 Mensola. Mensola. Ristabilire. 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 passato momento momento prezioso prezioso sangue sangue riempire riempire incontro utile utile mossa mossa mensola ristabilire ristabilire passato passato momento momento appena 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 morto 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 o o o o soggetto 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 o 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 palestra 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 generale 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 appena morto morto soggetto qualunque qualunque fretta fretta classe classe primo primo palestra palestra generale generale perdere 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 olio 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 questo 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 coraggio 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 soleggiato mal di denti mal di denti polpo condividere condividere gusto gusto perdere perdere olio olio questo questo coraggio coraggio soleggiato soleggiato mal di denti mal di denti polpo polpo condividere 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 gusto gusto tesoro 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 rispetto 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 ladro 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 maniera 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 posare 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 corto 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 isola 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 corto liscio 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 rispetto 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 limite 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 ladro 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 maniera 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 posare posare corto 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 teatro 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 isola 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 patata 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 liscio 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 raccontare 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 paio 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 eccitare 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 bolla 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 delizioso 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 pace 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 insegnare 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 dietro a dietro a dietro a fallimento incidente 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 raccontare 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 paio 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 eccitare eccitare coi min cor Insegnare, dietro a, dietro a, fallimento, fallimento, incidente, incidente. Trascorrere Linguaggio Scusarsi Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Meglio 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 Vista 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 Storia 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 Parecchi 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 Intelligente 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 Pettine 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 Trascorrere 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 Linea Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Parecchi Parecchi Intelligente Intelligente Pettine Pettine Francese Francese Stazione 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 Difficile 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 Sentire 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 Solo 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 Lupo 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 Figro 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 Accanto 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 Sacco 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 Stazione Stazione lupo pigro straniero accanto sacco sacco dove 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 giovane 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 parimento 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 pensare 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 vacanza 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 rotolo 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 vela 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 rosa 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 sto introdurre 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 dove dove giovane pavimento pensare pensare vacanza rotolo vela rosa rosa abitudine abitudine diplomato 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 rifiuto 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 raccogliere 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 lingua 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 lavanderia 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 graffiare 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 se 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 certo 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco abitudine abitudine diplomato diplomato rifiuto rifiuto raccogliere raccogliere lingua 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 lavanderia lavanderia graffiare graffiare se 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 certo Certo Mal di stomaco Mal di stomaco Smussato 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 Castello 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Perfezionare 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 Oceano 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 Un altro Rumoroso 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 Saldi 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 Guaio Dormire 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 Castello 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Perfezionare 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 Oceano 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 Saldi. Saldi. Guaio. Guaio. Dormire. Dormire. Crescere. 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 Cinese. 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 Simpatico. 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 Arrabbiato. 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 Costa. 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 Per favore. Per favore. Per favore. Per favore. Permettere. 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 Cura. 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 Riparazione. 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 Chiodo. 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 Crescere. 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 Cinese. Cinese. Simpatico. Simpatico. Arrabbiato. Arrabbiato. Costa. Costa. Per favore. Per favore. Permettere. Permettere. Cura. Cura. Riparazione. Riparazione. Chiodo. Chiodo. Mai. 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 Mordere. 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 Grado. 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 Regalo. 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 Metallo. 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 Loro. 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 Gia. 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 Come. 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 Ricco. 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 Ma'i. Mai. Fornitura Mordere Grado Regalo Regalo Metallo Metallo Loro Loro Già Già Come Come Ricco Ricco Disco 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 Maniglia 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 Importante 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 Campo Cucina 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Medicina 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 Salvare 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 Disco Disco Male Male Maniglia Maniglia Importante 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 Di chi Di chi Campo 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 Medicina Salvare Salvare Scalata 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 Spazio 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 Amichevole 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 Anche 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 Movimento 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 Noi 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 Copia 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 Abbraccio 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 Capace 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 Globo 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 Scalata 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 Anche. Movimento. Movimento. Noi. Noi. Copia. Copia. Abbraccio. Abbraccio. Capace. Capace. Globo. Globo. Confortevole. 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 Disegnare. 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 Grido Privato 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 Macchina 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 Sciopero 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 Accedere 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 Box Auto Box Auto Box Auto Box Auto Fazzoletto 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 Velocemente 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 confortevole disegnare grido privato macchina macchina sciopero sciopero accedere box auto box auto fazzoletto fazzoletto velocemente velocemente ogni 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 una bene niente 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 quotidiano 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 dovere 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 onesto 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 diffusione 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 moderno lotto lotto che cosa? che cosa? ogni ogni bene bene niente niente quotidiano quotidiano dovere dovere onesto onesto diffusione diffusione moderno lotto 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 che cosa? che cosa? linea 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 polvere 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 intelligente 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 Comico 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 Sparare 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 Creba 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 Spazzare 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 Giapponese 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 Linea, linea, polvere, polvere, intelligente, intelligente, comico. Comico, sparare, sparare, crepa, crepa, spazzare, spazzare, vero? Giapponese. Giapponese. Forma. Sedersi. Sedersi. Persona. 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 Diverso. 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 Durante. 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 Splendere. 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 Università. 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 Timido. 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 Tonno. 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 Conoscere. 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 continua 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 sedersi sedersi persona persona diverso durante durante splendere splendere università università timido timido tonno tonno conoscere conoscere continua continua scegliere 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori diventare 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 miracolo Miracolo Famoso Una volta Stupido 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 Aumentare Aumentare Minuscolo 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 Scegliere Scegliere Al di fuori Al di fuori Diventare Diventare Miracolo Miracolo Famoso Famoso Una volta Una volta Stupido Stupido Aumentare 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 Drogheria Drogheria Minuscolo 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 Nessuno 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 Fortunato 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 Poteva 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 Frustrare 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 Quale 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 Cioccolato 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 Arachide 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 In giro In giro In giro Ignorare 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 Nessuno Nessuno Gattino Gattino Fortunato Fortunato Poteva Poteva Frustrare Frustrare Quale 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 Cioccolato Cioccolato Arachide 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 In giro In giro In giro Ignorare Ignorare Perdonare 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 mercato solitario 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 scacchi genitori genitori causa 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 conservare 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 fiducia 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 progettista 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 presto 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 perdonare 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 mercato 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 solitario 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 scacchi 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 genitori genitori chi chi conservare conservare fiducia fiducia progettista progettista presto presto o rompere esprimere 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 prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Pezzo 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 Aspettarsi Calma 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 Servire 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 Premio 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 Scambio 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 O rompere O rompere Esprimere Esprimere Prendere in prestito Prendere in prestito Pezzo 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 Aspettarsi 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 Calma Calma Alunze In prestito per ultimately Servire Premio Premio Scambio Scambio Paura Paura Bisogno Bisogno Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Settimo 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 Cerchio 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 Ragno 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 Luminosa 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 PILOTO PILOTA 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 CERCHIO Cerchio Ragno Ragno CERCHIO DENTRO DENTRO Luminosa Luminosa Insetto Insetto Pilota Pilota Salta Pazzo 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 Contenere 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 Ottavo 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 Paradiso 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 Vita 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 Taglia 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 Il Ulteriore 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 immagine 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 pazzo pazzo contenere contenere ottavo ottavo paradiso paradiso vita vita taglia taglia preferire ulteriore ulteriore dolce dolce immagine immagine attento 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 popolare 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 Undicesimo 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 Ascolta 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 Imbarazzato Imbarazzato Maleducato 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 L'agro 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 Silenzioso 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 Caro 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 Gettare Gettare Attento Attento Popolare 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 Undicesimo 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 Imbarazzato Imbarazzato Maleducato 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 Imbarazzato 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 Gettare Gettare Guida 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 Salato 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 Giro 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 Sopra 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 Contanti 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 Scienza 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 Roccia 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 Febbre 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 Chiaramente. Metà. Guida. Salato. Giro. Sopra. Contanti. Contanti. Scienza. Roccia. Roccia. Febbre. Febbre. Chiaramente. Chiaramente. Metà. Metà. Angelo. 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 Impaurito. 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 Pure. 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 Irritato. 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 Dinosauri. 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 Sveglia. Sveglio. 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 tradizionale questi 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 spesso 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 contro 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 angelo angelo impaurito impaurito pure pure irritato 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 dinosauro dinosauro sveglio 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 tradizionale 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 questi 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 spesso spesso contro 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 drove parite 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 Ospedale Attraverso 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 Bloccare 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 Corretta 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 Volontà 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 Comunque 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 Museo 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 Sabbia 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 Così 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 Ospedale Ospedale Attraverso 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 Bloccare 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 Comunque Museo Museo Sabbia Sabbia Così Così Natale Vasto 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 Dare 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 Assistere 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 Giungla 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 Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale strisciare coca cola cartone animato mezzo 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 natale natale vasto vasto dare dare assistere assistere giungla giungla ufficio postale ufficio postale strisciare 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 coca cola coca cola cartone animato cartone animato mezzo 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 stanco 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 misurare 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 favore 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 contare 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 Tra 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Aderire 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 Filato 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 Azienda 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 Leggere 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 Stanco Stanco Misurare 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 Favore Favore Contare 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 Tra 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Aderire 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 Filato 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 Azienda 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 Marzo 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 A buon Mercato a buon mercato corsa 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 aspro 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 data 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 grotta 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 che min grotta grotta tesi Corsa Corsa Aspro Aspro Data Grotta Grotta Piatto Piatto Programma Programma Condanna, frase Condanna, frase Congratulazione Congratulazione Dolore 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 Spiegare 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Qualcosa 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 creare circo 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 starnuto starnuto pulito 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 di fronte di fronte di fronte di fronte di fronte colla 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 dolore dolore spiegare spiegare stare in piedi stare in piedi qualcosa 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 creare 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 circo circo starnuto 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 pulito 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 di fronte di fronte di fronte colla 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 allievo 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 da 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 giornale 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 indossare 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 «Proprio». «Presto». «Presto». «Cravatta». «Cravatta». «Amaro». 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 «Vario». «Villaggio». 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 «Allievo». «Allievo». «Da». «Da». «Giornale». «Giornale». «Indossare». «Indossare». «Proprio». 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 «Presto». «Presto». «Cravatta». «Cravatta». «Amaro». «Cravatta». «Amaro». «Vario. VARIO VILLAGIO VILLAGIO ALTRO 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 CELEBRARE ODIARE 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 MERAVIGLIARSI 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 PERCHÉ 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 MERAVIGLIARTI PERCHÉ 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 QUI PERCHÉ appartenere appartenere entrata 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 passaggio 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 dentifricio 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 I soldi Altro Altro Celebrare Celebrare Odiare Odiare Meravigliarsi Meravigliarsi Perché Perché Appartenere Entrata Entrata Passaggio Dentifricio Dentifricio I soldi I soldi Fra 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 Pericoloso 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 Prendere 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 Diligente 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 Erba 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 Avviso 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 Mente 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 Significare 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 Palazzo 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 Obiettivo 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 Fra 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 Pericoloso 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 Diligente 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 Erba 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 Significare Significare Palazzo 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 Obiettivo Obiettivo Stagno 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 rano Tirare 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 costruire fuga capitano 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 interessante interessante desiderio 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 suolo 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 vertiginoso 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 stagno Stagno Tirare Tirare Costruire Costruire Fuga Fuga Capitano Capitano Interessante Interessante Citare Citare Desiderio Desiderio Suolo Suolo Vertiginoso Vertiginoso Buio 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 Secolo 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 Perdona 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 Soffio a voce alta A voce alta Anche se Anche se Anche se Anche se Guarda roba Guarda roba Guarda roba Guarda roba Confuso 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 Aspettare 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Buio Buio Secolo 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 Perdono Perdono Soffio Soffio A voce alta A voce alta A voce alta Anche se Anche se Guarda roba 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 Maggior parte Ragazzo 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 Lavoro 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 Apprezzare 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Dito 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 Ancora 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 Ambulanza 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 Ordine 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 Ragazzo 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 Lavoro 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 Apprezzare Apprezzare Mal di testa Mal di testa Mal di testa film ambulanza strano ordine ordine generalmente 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 spiaggia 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 seguire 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 viaggio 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 cartello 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 marmellata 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 sembrare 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 preferito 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 volere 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 generalmente generalmente spiagge spiagge seguire seguire viaggio viaggio ingegnere ingegnere cartello cartello marmellata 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 sembrare sembrare preferito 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 volere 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 ritorno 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 cittadina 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 primestre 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 tranne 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 secondo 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 affamato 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 poesia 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 di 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 sesto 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 ritorno ritorno cittadina cittadina trimestre trimestre fissare fissare tranne tranne secondo secondo affamato affamato poesia poesia di di sesto sesto noioso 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 tosse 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 pesante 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 portare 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due genere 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 pratica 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 corona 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 dividere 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 vaso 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 noioso noioso tosse tosse pesante pesante portare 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 tutti e due tutti e due tutti e due genere genere divenere lo sede pratica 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 corone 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 Dividere Vaso Terribile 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 Lacrima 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 Elicottero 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 Prestare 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 Deve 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 Serratura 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 Taxi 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 Ruvido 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Terribile Terribile Elicottero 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 Prestare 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 Deve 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 Serratura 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 Il quarto Signore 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 Strong Signore Taxi Taxi Ruvido Ruvido Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto